Se no questo... Ah, sta zitto! Ssh, che salotto? L'acqua! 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 Calmo! Si sveglia, si sveglia! L'acqua! Mister! Mister! Mi riconosce a me, mister? Scusi per prima, facciamo la pece. Ok. Hai visto? Ora voi capito che senza di me non si può riuscire. Hai salvato la mia vita e io dimentico tutto. Esegui ordini e fidare il dretto. Dretto. Ok. Ok. Acqua! L'acqua! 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 Ma... ma... ... l'acqua! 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 Lo portato! L'acqua! L'acqua! Ma stanno venendo ! Anche loro ? Si, stanno arrivando ! Ah, stanno arrivando ! Ma... ma che succede ? Ma... ma queste ce l'hanno con noi ? E si che ce l'hanno con noi ? Ce l'abbiamo fatta ! In buc'parole, noi siamo praticamente degli eroi ? O no ? Chi l'avrebbe immaginato ? Pensa se lo raccontassi a Patrizia ! Ma anche a me scappa di raccontarlo a qualcuno ! Però non so a chi, bestia ! E se lo raccontassi a Pippo Baudo ? Eh ? Siamo eroi nazionalpopolari ! Ma... ma quello... che cos'è ? Coppa di Sant'Antonio ! Il posto, no ? Il posto ? Ma che brutta bestia ! Per fortuna noi abbiamo finito ! Penso a quei boberacci che lo devono spingere ! Allora, è tutto pronto ? Perché qui ogni minuto è prezioso ! Calma, calma ! Di need time ! Sono dei valorosi ! Ma dai capisci ! Due di loro potrebbero anche non uscirne vivi ! Di almeno il tempo di prepararsi spiritualmente ! Allora, pronti ? Ok, vai ! Ambarabacicicocò, principette sul comò ! Che facevano l'amore con la figlia del dottore, il dottore San Malò ! Ambarabacicicocò ! Cocò ! Che sei il primo ! Cocò ! Io ho preso ! Ma hai sbagliato a contare ! Chi ha sbagliato a contare ! Ma hai sbagliato a contare ! Ma hai sbagliato a contare ! Cocò ha fatto che... Ma come ? Si Ambalò, Ambarabacicicì ! No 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 ! No, lui è Ambalabacic ! Lui, io sono la figlia del dottore ! Io sono Ambarabacicicì ! E tu sei Cocò ! Ma io non sono Cocò ! Ho la pace di Ambarabacicò ! No, no a Barabbà sono io ! No, Ambarabacicò, sono io ! Scusaポ54 ! Ambarabacicicì! Cocò è lui ! Tu infili ! Te lo giuro, tu... Hai la faccia da Cocò ! Mi piace lui moltissimo ! Ma io ci faccio ucc CLOTO ! Un piacere che vuole morire ! Sono anni che vuole morire ! Io voglio morire ? Ma basta sei matto ! parco patricia che si è tornato che non spaciullo allora chi è il primo io adesso sappiamo dai vediamo che il secondo sono come secondo ma non è meno e salotto per cortesia cerchiamo di prendere il corso riso sulle labbra secondi ci abbiamo paura non c'è mai stato secondo e che anch'io c'ho moglie e cinque figli che ti credo beh io figli non ne ho ma ma se mi date il tempo posso fare un salto fuori ne faccio due sembriamo dei conigli abbiamo fatto delle cose molto più importanti di queste siamo codardi è vero è vero la faccio io bravo capitano allora veramente complimenti sono contento pingola pingola ogni marina cavaliere alla regina la regina qui non c'è e ci tocca propriamente a te pingola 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 o la faccia la pingola ok boys questo è il vostro momento avrei voluto essere io al posto vostro ma la sfortuna mi perseguita e ciò sarete voi a rischiare la vita al posto mio intanto i vostri compagni metteranno sotto il getto delle pompe per affreddare la nitroglicerina allora a chi tocca ah ecco lui c'è io good luck bellissimo è molto fortunato io ho vinto solo questa lotteria qui ma certezza è stato ciao ragazzi ciao portieri a presto a presto Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Scusa. Scusa! Dai, avanti! A casa l'ho! Hai visto? Hai pure vinto la scommessa! Che fai di più della vita? Chi fu la temenza? Siamo a catalotti, continuiamo la nostra missione! La mano, la mano, dammi la mano! Dai, vieni, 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 vieni! Corcia! Dai, vieni, vieni! Eccoci, vieni, vieni! Mi sono fatto male. Anzalizio! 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 Attenuto come parli, eh? Hai capito cosa sta dicendo? Mi sa che c'è stata di che siamo dei vigliacchi. A chi? I vigliacchi! Mi fa scattare, mi fa scattare che ho un stupo sulla faccia! Aiuto! E, vieni, vieni, vieni! No, no, no. Sono tutti i miei dici. Sono tutti i miei dici.